Nono giorno. Essere figli, costruzione e sogno. I figli si fidano, i figli si affidano. E una madre è vicina, sempre. La vedi anche se non c'è. E noi siamo capaci di vederla? Beato è chi vede con il cuore. Maria Ausiliatrice, aiuto dei cristiani. Il piccolo Giovannino Bosco. A 9 anni ho fatto un sogno che mi rimase profondamente impresso nella mente per tutta la vita. Nel sonno mi parve di essere vicino a casa in un cortile assai spazioso, dove stava raccolta una moltitudine di fanciulli che si trastullavano. Alcuni ridevano, altri giocavano, non pochi bestemmiavano. All'udire quelle bestemmie mi sono subito lanciato in mezzo di loro, adoperando pugni e parole per farli tacere. In quel momento apparve un uomo venerando, in virile età, nobilmente vestito. Non con le percosse, ma con la mansuetudine e con la carità dovrai guadagnare questi tuoi amici. Chi siete voi, soggiunsi, che mi comandate cosa impossibile? Appunto perché tali cose ti sembrano impossibili, devi renderle possibili con l'ubbidienza e con l'acquisto della scienza. Dove? Con quali mezzi potrò acquistare la scienza? Io ti darò la maestra sotto alla cui disciplina puoi diventare sapiente, e senza cui ogni sapienza diviene stoltezza. In quel momento vidi accanto di lui una donna di maestoso aspetto, vestita di un manto che risplendeva da tutte parti, come se ogni punto di quello fosse una fulgidissima stella. Ecco il tuo campo, ecco dove devi lavorare. Renditi umile, forte e robusto. E ciò che in questo momento vedi succedere di questi animali, tu dovrai farlo per i miei figli. Volsi allora lo sguardo ed ecco, invece di animali feroci, apparvero altrettanti mansueti agnelli che, saltellando, correvano attorno belando, come per fare festa a quell'uomo e a quella signora. A quel punto, sempre nel sonno, mi misi a piangere e pregai a voler parlare in modo da capire, poiché io non sapevo quale cosa volesse significare. Allora ella mi pose la mano sul capo, dicendomi: a suo tempo tutto comprenderai. Maria guida e accompagna Giovannino Bosco in tutta la sua vita e la sua missione. Lui, bambino, scopre così da un sogno la sua vocazione. Non capirà, ma si lascerà guidare. Non comprenderà per molti anni, ma alla fine sarà consapevole che ha fatto tutto lei. E la madre, sia quella terrena sia quella celeste, sarà la figura centrale nella vita di questo figlio, che si farà pane per i propri figli. E dopo aver incontrato Maria nei suoi sogni, Giovanni Bosco, ormai diventato sacerdote, ergerà un santuario alla Madonna, perché tutti i suoi figli possano affidarsi a lei. E lo dedicherà a Maria Ausiliatrice, perché lei è stata il suo porto sicuro, il suo aiuto perenne. Così tutti coloro che entrano nella Basilica di Maria Ausiliatrice a Torino vengono presi sotto il manto protettivo di Maria, che ne diventa guida. Maria, madre che accompagna, che guida. Tu che hai accompagnato tuo figlio Gesù in tutto il suo cammino, ti sei proposta come guida a chi ha saputo ascoltarti con l'entusiasmo che solo i bambini sanno avere. A loro ti sei avvicinata, a loro ti sei manifestata. Lasciati accompagnare. La madre sarà sempre al tuo fianco per indicarti la via. Maria Santissima è un aiuto potente e silenzioso nel nostro cammino di crescita. È un cammino che ha bisogno continuamente di liberarsi da quello che lo blocca verso la crescita. È un cammino che continuamente deve rinnovarsi, a non ritornare indietro, oppure a fermarsi in degli angoli oscuri della propria esistenza. Ecco la conversione. La presenza di Maria è un faro di speranza, è un invito costante affinché noi continuiamo a camminare verso Dio, aiutare il nostro cuore che sia continuamente focalizzato verso Dio, verso il suo amore. Riflettere su Maria, sul suo ruolo, significa che scopriamo Maria che non impone, che non giudica,
ma piuttosto sostiene, incoraggia, con la sua umiltà, con il suo amore materno, aiuta il nostro cuore a rimanere accanto a lei per avvicinarci sempre di più verso il suo figlio Gesù, che è la via, la verità e la vita. Anche per noi continua a essere valido questo sì di Maria all'Annunciazione, che apre all'umanità la storia della salvezza raggiungibile e accessibile. La sua intercessione alle nozze di Cana sostiene quelle che si trovano in situazioni non attese, inedite. Ecco, Maria è un modello di conversione continua. La sua vita, una vita di immacolata, è stata però un progressivo aderire alla volontà di Dio. Un cammino di fede che l'ha portata attraverso gioie, dolori, culminando nel sacrificio del Calvario. Ecco, la perseveranza di Maria nel seguire Gesù diventa per noi un invito affinché anche noi viviamo questa vicinanza continua, questa trasformazione interiore, che sappiamo bene che è un processo graduale, ma che richiede costanza, umiltà e fiducia nella grazia di Dio. Maria ha aiuto nella conversione attraverso un ascolto molto attento, focalizzato sulla parola di Dio. Un ascolto che ci aiuta a trovare la forza per abbandonare le vie del peccato, perché riconosciamo la forza, la bellezza di camminare verso Dio. Rivolgiamoci a Maria con fiducia filiale, perché questo significa che noi, mentre riconosciamo le nostre fragilità, i nostri peccati, i nostri difetti, vogliamo favorire quei desideri di cambiamento. Un cambiamento di un cuore che vuole lasciarsi accompagnare dal cuore materno di Maria. In Maria troviamo quell'aiuto prezioso per discernere le false promesse del mondo e riscoprire la bellezza e la verità del Vangelo. Che Maria, l'aiuto dei cristiani, sia per tutti noi un aiuto continuo per scoprire la bellezza del Vangelo e per accettare di camminare verso la bontà, la grandezza della parola di Dio, viva nel cuore per poterla comunicare agli altri. E noi siamo capaci di farci prendere per mano come i bambini? Mi chiamo Christian e ho 11 anni. Allora, mi chiamo Emily e ho 14 anni. Giacomo, Quanti anni hai, Giacomo? 12. Valeria, Quanti anni hai, Valeria? 13. Io mi chiamo Chiara e ho 13 anni. Ma se ti dico la Madonna, cosa ti viene in mente? Mi viene in mente la madre di Gesù e colei che ha creato la basilica. E per te chi è la Madonna? È come una seconda madre. E ti ha mai raccontato qualcosa, secondo te, la Madonna? Raccontato? Sì. Secondo me sì. Che cosa? Cioè, nel senso, secondo me la Madonna con noi parla, indirettamente perché non parla, però intendo ci dà dei segnali per farci capire delle cose. E a te cosa ti ha fatto capire? Raccontami un episodio. Allora, c'era un periodo in cui io non andavo molto bene a scuola, cioè facevo un po' di testa mia a scuola, ma in generale. E niente, io ogni volta che facevo cose che non andavano bene, oltre a mia mamma che, vabbè, mi sgridava, c'era la Madonna, cioè sentivo proprio qualcosa dentro che mi diceva che dovevo cambiare per il mio bene, e io penso che era lei. E tu le parli ogni tanto? Al di là delle preghiere, proprio No, come parli cioè, alla mamma? Non lo so, sì, ma nel senso, tipo mentre sto facendo questa cosa penso tra me stessa e mentre appunto sento questa voce, diciamo, dentro di me che dice sta roba, io rispondo dentro di me. La Madonna è come uno spirito guida, per me è uno spirito guida.
Ci parli ogni tanto? Ogni tanto sì, anche spesso magari preghiamo anche qua a scuola per lei e quando ho bisogno d'aiuto spesso prego. E cosa le racconti? Le racconto un po' cosa succede durante la giornata e in generale. E lei ti aiuta, la Madonna? Sì, spesso mi aiuta. La Madonna invece chi è per te? Beh, diciamo, non so come dirlo, però quella, no, è brutto da dire così, però quella di cui di solito chiedo di più aiuto, non per trascurare Gesù, però tendenzialmente chiedo più a lei. Quando magari sto male o quando ho attraversato un brutto periodo qualche anno fa, tendevo più a chiedere aiuto a lei, non a... Più alla Madonna? Sì. E perché? Non lo so, è più una figura materna rispetto agli altri, cioè la vedo di più così. E lei ti rispondeva? Allora, non lo so, nel concreto non penso mi abbia aiutato a superare il periodo perché mi distraevo anche magari chiedendo, e pregavo tutte le sere, cioè era proprio un periodo in cui era l'ultima risorsa, proprio tutte le sere avevo quei 5 minuti, quando avevo ancora la cameretta vecchia, avevo un disegno che avevo fatto alle elementari con la Madonna e Gesù, mi mettevo lì davanti e pregavo, però cioè, non ha migliorato nulla di quella situazione nel concreto, però penso mi abbia aiutato un po' a superarla. È la mamma di Gesù, la mamma di tutti. Allora, siccome è defunta, comunque, allora, non mi può proprio dire le cose esplicite, però siccome, vabbè, prego, comunque lei qualche indizio, cioè comunque mi fa arrivare a certi obiettivi, comunque non espliciti, però comunque cioè, ci rifletto, ci arrivo. La preghiera di un figlio immobile. Maria, tu che ti mostri a chi sa vedere, rendi il mio cuore capace di sognare e di costruire. Io che non mi lascio aiutare da nessuno. Io che mi scoraggio, perdo la pazienza e non credo mai di aver costruito nulla. Io che penso sempre di essere fallimentare. Oggi voglio essere figlio, quel figlio in grado di darti la mano, madre mia, per farsi accompagnare sulle strade della vita. Mostrami il mio campo, mostrami il mio sogno, e fa che alla fine anche io possa comprendere tutto e riconoscere il tuo passaggio nella mia vita. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Beato chi vede con il cuore,